Che ne è stato di questo millennio ormai andato, al quale siamo arrivati in ritardo? Siamo nati con l'ultimo crepuscolo, quando le ombre di dieci secoli si ammassavano in un immenso delta, di fronte a un oceano senza nessuno. Ed è l'altro millennio che sta nascendo, chi saprà dirci quante ore potranno essere nostre, amore mio? Il tempo intorno a non esiste o non esiste, non si sa mai niente qui sulla Terra. Forse sono illusori gli anni e i loro movimenti, e le ore assenti, e tutte quelle trascorre, forse. Soltanto il tuo sorriso è vero, più bello dei secoli che partano o che arrivano. Soltanto la tua voce, i tuoi occhi, le tue parole, e il nostro stupore per la vita che è qui, per poter celebrarla in ogni fiamma del suo fuoco, fino al minimo istante.